tuffo. Perché no? Guarda, il mare è tutto nostro. Il mare non ha padroni. Ma che c'è? Sei pallidissimo. Forse stai prendendo troppo sole. Ma che c'è, un po' d'acqua? Città tiranna. Signora, dite. Commissario, veramente. Scusate, signora Patrizia, mi aspetto commissario, che voi lo sapete, non tanto ci fosse che con chi stucchia. E poi io che ne sapevo che voi stavate già qua a lavorare. Queste pietre mi fanno una tristezza. Ah, allora ci vede meglio di quello che crede. Voglio dire, ci vede meglio di quello che crede se riesce a leggere in queste rovine l'anima della città. Sola, sola, treda, stillast. Faccio morire in petto stampata, e che ombra, e che stombra sei tu. Fresca notte, na luna d'argento, sai un cielo più bianco di vento. E non c'è ogni tanto tu vieni. Ma che cosa fa? Ma quante volte glielo devo dire? Sto conducendo un'indagine giudiziaria, non bisogna toccare nulla. È bello però. Ah, che notte, ma perché non t'affaccio? Ma perché ma non caccio? Catarì, senza manco parlare. Ma c'è stato destino, io ci credo e ci spero, Catarino, mio vero, tu contenta non sei. Catarina,
Ma con cattiveria, però. Ma come si può fare? Qua ci venivano i bambini a studiare le scienze. E quelli poi si divertivano e studiavano e imparavano nello stesso tempo. Non ci sta niente da fare. La gente è cattiva. Questa città ti può devastare. Sono secoli che la bellezza qui è di casa. Qui, in questo angolo di mondo. I napoletani si ingegnano con forza ed energia per rendere la città più bella e vivibile. E poi un giorno la bestia si risveglia e tutto ricomincia da capo. Un bagno. E che specie di bestia fosse poi? Ma che cosa sta facendo? Ma quante volte glielo devo dire qua? Non si può toccare niente. Scusate, rispetto con mi sa, che poi a me mi metto vergogna che viene qualcuno qua e trova casa micciola. Ma chi vuole che venga qua? Ma lo vuole capire che questa è un'area sottoposta a sequestro giudiziario. Capisce quello che dico? Le mie parole? Qua possiamo venire solamente io e i miei colleghi a cercare di compiere il nostro lavoro. Ha già fatto, po'. Quella è una cosa scassata, sempre scassata rimane. Ah, già, è giusto, perché poi bastano due colpi di scopa e tutto è risolto. È così? Io faccio solo il mio mestiere. E quello è il problema. Che ognuno si limita a fare il proprio mestiere. Come si dice, a coltivare il proprio orticello. Ma per una comunità, quando è che si può trovare la strada giusta senza collaborazione? Lo volete sapere da me? Commissà, ma voi non è che state un poco nervosa? No, anzi sì, perché sto cercando di fare il mio lavoro e lei non me lo permette. Ma guarda un po' se oltre la delinquenza bisogna avere a che fare anche con l'ignoranza. L'ignoranza, come la chiamate voi, non è mai stato un peccato. Anzi, qualche volta vi ha fatto pure comodo tenerci nell'ignoranza, perché si può, ci ammucciavamo certe cose, voi non potevate più fare i comodi vostri. Crema, non parlate più. Sometimes nothing is louder than silence. No, ma io tenere coraggio, commissà, ma io tradurre, ma la vita fa capire però, scusate. Non mi capirebbe, comunque. No. Primo ignorante, popolo fisso. Allora, punto primo. Qua chi ignora siete voi, perché è un mese che state facendo le indagini e ancora non avete capito chi ha appicciato sto bello falò. Punto secondo, parlate tanto di collaborazione e intanto appena uno cerca di darvi una mano vi mettete a fare i professori. La verità è che voi, che vi siete sempre arricchiti sulle spalle della povera gente, non avete mai cercato di cambiarle le cose, nei tempi dei tempi. E che sta città, vigliacca e tiranna, ve l'ha sempre consentito. Facete tante e scienziate, ma in realtà voi mettete solo sale, goppe e ferite nostre. Ma che tanto, come non importa, le cose non cambieranno mai. Il cielo è sempre azzurro, tutto sanno cantà. E il mare indifferente sta sempre là. Thank you.
Il mare fa da cornice alla mia tomba. Naufragai sull'isolotto di Megaride, dopo un lungo e pauroso viaggio, in fuga dai privilegi della mia famiglia. Ero diretta in Terra Santa, ma il Signore misericordioso aveva in serbo per me un destino più fulgido e impegnativo. E così diventai la santa alchimista, patrona e simbolo di questa città. Secondo il mito, Napoli è stata fondata dalla sirena Partenope. E io oggi direi che in un certo senso Napoli è stata rifondata da Santa Patrizia, rifondata da questa patrona che riprende il luogo della sirena, riprende il posto che la sirena aveva nell'immaginario. La sirena è il calco profondo, la vergine che viene dal mare e che muore sul castello dell'Ovo è il calco dell'immaginario più di lunga durata dei napoletani. Su questo calco viene adagiato il corpo di Santa Patrizia. Santa Patrizia fino alla metà del Cinquecento non era una santa molto importante, era una santa ammirata ma non fondamentale. Lo diventa quando la sua storia aderisce profondamente al mito antico, cioè quando i due corpi della sirena e della santa si fondono in un'unica storia. Chi assiste al miracolo di Santa Patrizia vede che il corpo dei devoti e il corpo della santa, soprattutto attraverso il suo sangue, si mescolano, si uniscono. C'è una sorta di festa di baci tra le persone che si avvicinano alla teca, appoggiano le loro labbra sulla teca e portano a casa una parte della potenza della santa. Poi, dopo molti anni, arrivò con grande periglio alla mia tomba un cavaliere devoto e in un estremo atto di dedizione strappò un dente ai miei resti mortali. Dal cavo vuoto cominciò a sgorgare del sangue vivo che ancora adesso, dalla regale ampolla, si liquefa ogni volta che la preghiera diventa più accesa. Ma che cosa fa? Ma si renda utile, su, misuriamo quanto è lunga questa parete. Su. Uè, tengo fame! Sapete da dove vengo? Da Acerra? No! A Salierna? No! Da Parigi? Nemmeno! Vengo dall'aldilà! Ho visitato tutto il paradiso! E San Gennaro sempre sia lodato! M'ha pigliato sotto al braccio e mi ha detto... In segreto, polisce. Ma perché i napoletani sopportano tante ingiustizie, tanti abusi? Il Signore ufficialmente certe cose non le può dire, ma io te lo dico in confidenza. In paradiso ci vengono pure quelli che si ribellano. Sì, anzi, io ho visto coi miei occhi un tale che il Signore l'ha preso per il croattino e dice: «Ah, oh, tu non ti sei ribellato, e allora vai all'inferno!» Perché si fesse! Bolopopo, e l'ha buttata a passo.
la necessità di individuare ad ogni costo le responsabilità, perché certamente le responsabilità passano attraverso la individuazione di un colpevole nel senso legale, nel senso penale, ma c'è una responsabilità che è a monte, c'è un sedimento di tolleranze, di microviolenze, di egoismi che non sono solamente di una gioventù sbandata o di minorenni impiegati come manovalanza nell'attività di violenza quotidiana, no, sono il segno di una sorta di opacità borghese. Nascono da lontano, nascono con ogni probabilità in virtù di un cedimento che ha scavato all'interno anche di quella cosiddetta società civile che sì, finisce con compiere il suo rito di partecipazione, di presenzialismo, di pianto, di trenodia se vogliamo, dopo che queste cose accadono. I detriti nella città della scienza sono una sorta di metafora. Una metafora che in qualche misura segna le tappe di una città che ha visto lentamente decomporre la sua anima e anche le sue energie. Si tratta di detriti che in qualche misura potrebbero segnare addirittura una vera e propria conclusione di quanto Elena Croce descrisse nel suo libro La Patria Napoletana, con la quale designava per Napoli nel dopoguerra la sua definitiva fine. Ma se uno poi la vuole come voleva il grande Pierpaolo Pasolini, sradicare dal proprio guscio egoistico e comincia a praticare una serie di distinguo di sé, di ma, di diserzioni, soprattutto nei confronti di un valore di cui ha bisogno Napoli, la solidarietà. Dottoressa, Gennaro ha detto che tra poco se ne va, ci devo dire qualche cosa? Sì, certo, come no? Digli che quando arrivai in questa città fu rinchiusa nelle segrete di Castel dell'Ovo perché recavo in me delle sapienze di alchimista sconosciute che furono scambiate per un insulto alla città. Venivo da molto lontano. Io invece vengo da Pozzuoli e quando sono andata a Roma per la prima volta mi sembrava che partivo per l'America. Ci sono andata per un concorso di bellezza che non tenevo nemmeno 17 anni e mamma mi ha dato una camicetta blu a fiori avvitata stretta che mi spezzava il fiato. La gente si girava e mi guardava strano e io mi mettevo vergogna perché pensavo che mi diceva appresso le cose brutte. Sciù! A che vo? Tanto poi il concorso di bellezza l'ho vinto.
Forse perché ero la più piccolina e ci facevo tenerezza a quelli là. C'erano registi, autori, attori, scrittori, gente importante. Allora io ho buttato tutto il fiato nei polmoni, che quasi quasi saltavano i bottoni della camicetta. E non ero più una creatura. Mi sentivo femmina, per la prima volta. Cotonata, bella, tutte curve, con quegli sguardi di maschi che mi mangiavano viva e bussavano qua, dietro la nuca, prima piano piano, poi forte, forte, sempre più forte. E anche mi è venuto un mal di testa. Mi sono messa a piangere per mezz'ora in braccio a mamma. Mi sono fatta così. Scornosa assai. Napoli è una città adolescente, una città che anche teme e non vuole essere del tutto adulta. Uno sterminato lessico. Immaginatevi un dizionario pieno di parole, ma un sortilegio ha fatto sì che non ci sia la sintassi. Per cui ho tantissime parole, una ricchezza quasi, tra virgolette, barocche di parole, ma non so come metterle insieme per fare una frase compiuta. A sera sotto passerà rimme la nur che passa, stu cuore sempre giovane che rire car passa, starille come cantano sotto sta luna chiara. Ecco m'adoro cana papà dinta sta bagliare. Oi stella stella, caspietta nu signale, o grana maturate color d'oro. Esti capil tuoi sotto le quale, o sai che in mano more, si mie tuo grana non ti fai vasare. I bant obscuri sola sub nocte per umbram, perque domos di tis vacua settinania regna. Quale, per incertam lunam sola sub luce maligna esti terin silvis. Ubi celum condidit umbra Jupiter, et rebus nox abstulit atra colorem. Di là corrono voci a mille, di là sue responsa da nera tremenda sibilla. Già dalla soglia dura e crura, già dalla bascia la Vergine è dura. Chiste lo tempo di chiedere i fatti, dice, iorn è venuta, ecco il Dio ecco che in me mo è trasuto. Questo luogo dove la violenza degli uomini ha prodotto una specie di rovina allegorica, una forma tragica di arte contemporanea,
Siamo a due passi proprio da quello che una volta era il lido delle sirene e sempre a due passi si sono bruciate le ultime ceneri di Partenope operaia. E è ancora oggi un rogo che arriva a mettere fine e principio nello stesso tempo, aprire un lutto e aspettare che questo lutto venga elaborato per riprodurre qualcosa di nuovo. Io credo che questo metabolismo quasi lucreziano, questa natura che si produce e si riproduce, sia proprio la cifra profonda della città di Napoli. Io non so il rogo della città della scienza come si sia veramente prodotto e come me non lo sa gran parte della cittadinanza. E quindi più che vedere questo rapporto sul piano reale, lo vedrei sul piano simbolico. E per tutte le cose importanti che avete detto. Io mi vedevo arrivare tutti i giorni, tutta elegante, con la tacchetta. E mai andavo a immaginare che tenevate delle storie così magiche da raccontare. La città della scienza, già nel nome, voleva significare che questa città, la città di Napoli, non è una città fatta di canzonette e di rivolte popolari che durano un giorno, ma è una città ricca di spirito della ricerca. Voi tenete ragione, voi somigliate a questa città. Uno la vede tutta bella, invincibile, e vai a vedere quante storie, quanta sofferenza ci sta dietro a un vestito elegante, a un bel paio di gambe. Napoli, tra l'altro, esposta a una serie di dominazioni. E salvo il periodo del ducato bizantino, non ha mai avuto la possibilità di esprimere le proprie forze liberamente. In un modo o in un altro è stata soggetta a potentati esterni. Probabilmente l'esperienza ripetuta di questi potentati esterni e quindi la abituale compressione della libertà hanno portato questo popolo a diventare sempre più interessato a trattare con il potere anziché a rovesciarlo quando non era più tollerabile. Se lei conoscesse la parte arcaica di me, ne avrebbe timore. La parte arcaica che è il tessuto stesso della città. Io non lo so, io forse sto dicendo una fesseria, mo, commissà. Però stu tessuto, secondo me ormai questa città non sa manco di che cosa è fatta, come si deve far vedere. Ci vorrebbe un altro Masaniello, un altro San Gennaro, insomma un eroe, va! Gli eroi. Gli eroi non hanno mai fatto le fortune del tessuto sociale. No. La voce autentica di questa città nasce magari da un seme inaspettato nel muro di tufo, oppure da un albero ristoratore alle pendici del Vesuvio. E a volte noi non ce ne accorgiamo, ma diamo importanza, consideriamo eternità una stupida e fatua esistenza di una vita. E magari chiudiamo gli occhi al richiamo del divino che c'è nel pianto di un bambino. Il miracoloso, il più delle volte, è racchiuso proprio nelle pieghe del quotidiano. È esattamente così. Ormai saranno 30 anni che io fotografo questi due estremi, che sono origine e catastrofe, passando, attraversando luoghi diversi, principalmente a Napoli. Per cui le rovine della città della scienza sono prima di tutto simboliche rispetto a una ferita che non,
non sarà mai rimarginata, chiaramente. Quindi sono un segno indelebile di questa città. Che cosa ho tentato di fare? Attraverso le lamiere che sono contorte, che sono state appunto deformate dal fuoco, ho provato ad immaginare delle figure antropomorfe, per lo più degli animali, che in qualche modo riabitassero questo luogo. Per cui attraverso queste lamiere do vita, diciamo, a questo luogo, provando ad immaginarlo appunto riabitato da questi particolari e strani esseri viventi. Visto che ora di chiusura sto facendo fare un tiro al bambino. Tanto non c'è nessuno, dico bene. C'è una ma si scende. Ma tu fossi caduto con la capanderra. Ma dico io, non lo sai che questo è un cantiere ed è pure giudizioso. Ah, ma nara retta che... io sono qua da stamattina alle 6 e non me ne fili più. Ma che se crederà, signore? È soltanto esso che i miracoli? Sono 4 anni che non ci pagano. Quanta importanza per 4 prete. Sti 4 preti, come dici tu, tu non sai che cosa nascondono, cosa che tu non ti immagini nemmeno. L'anima stessa della città, una ferita, un sacco che ci portiamo dietro da milioni e milioni di anni. Eh sì, ma arrivano i dinosauri. La verità, Gennà, è che tu sei un po' ignorante, senza offesa. Io sono ignorante? E a te da quando ti hanno dato la laurea honoris causa? A quando mi faccio cucchia è meglio di me. Ne fosse commissario. La piccola di vita dei fatti tuoi, che la roba che si sapigliano con nulla, hai capito? No, non potevano fare la sorveglianza un poco meglio prima che succedevi il fattaccio, no signore? Devono fare la scorta. Hanno fatto prima i cazzo loro che i politici. Beh, io non ho conosciuto poliziotto, ma chi l'hai a te che proprio qua? Ma può stare sempre qua, ma una casa con una te. Ma che c'ha zecca? Ci stanno donne che mettono il lavoro prima della famiglia, che non pensano solamente ai fatti loro, al proprio orticello. Mm. Se noi in questo paese porteremmo più rispetto alla cultura, e vorrei che bella città che fosse. E invece no, noi teniamo solo Lazzaro con Matteo, magna pane a tradimento. Tu mamma? Tu non tieni la comunione. Io per norme e regolatori mi sono fatta battesima, comunione e cresima. Ci manda solo l'estrema unzione. Non mi ricordo. L'odore delle mie pietre, l'odore della mia infanzia. E la luce, questa luce che mi riporta a me stessa.
avete lasciato là. Voi mo morite un po' così, no? Un po' trascurata. Però io quando ero piccirella tremendo sa che voglio una mena pissa. Poi a 19 anni ho incontrato Chilu Maccarone e mio marito. A che vuoi fare più? Per carità, un uomo positivo. Mi ha fatto proprio perdere tempo. E subito mi ha ingravidato del mio primo figlio. Quanto è bella. Il Signore lo benedica veramente. Mo fa il meccanico a Barlassina. E mi ha fatto pure a diventare nonna. E in un creatore. Mamma mia, quanto è bello. Biondo coi ricci. Non si sa pari asciuta, la verità. Certo, però mo qua è tutto diverso. Io quando vengo da Milano, qua a Napoli, non lo so, ma per la specie bucundria. Torno qua tutta contenta. E me ne volessi nata a volte subito là. Un poco perché un creatore è bella assai, è proprio asciusa. È un poco perché, non lo so, là c'è sta niente da fare, si vive meglio. C'è sta proprio nata qualità di vita. Io non lo saggio. Sì, ma così carnale. E pare sempre che ci manca qualcosa. Che strano dolore mi viene da Napoli quando la ricordo. Il mio occhio interno, che è memoria, non dimentica mai una ferita. La cultura più morta a Napoli è quella del sentimento. Amore, gioia, bontà sono un falso da esportazione. Feroce e cara Napoli. Questa città rappresenta la condizione misteriosa del mondo. Così direbbe il poeta. Io non so ce l'ha già capito, però mi pare che parla bene il suo poeta. Comunque, tornando al re del pallone, il primo scudetto in Napoli l'ha vinto nell'87. Sono sicuro, perché l'anno che è nato il secondo figlio mio. Eh beh, io mi ricordo benissimo anche questo. Mi ricordo Careca gli fece quell'assist che lo mandò a rete. Stai dicendo, viene voce la città, sora mia. Qua Careca a Napoli non si è visto prima dell'88. Ma non ti ricordi? Non ti ricordi? Crastole pezzantelle. Crastole, rovine. Rovine, crastole. Frammenti. Nient'altro che questo. Crastole pezzantelle. Scaglie mare che si staccano la pelle. Pelle nuda. Pelle squarciata, pelle bruciata, rosole. Sole malamente. Sole bullente. Sole nero, chiuso in goppa miseria raggente. Questa città fatta rumore. E chiasso, e risate,
che stridono bordello. Città Baldracca. Mare scuro. Mare nero. Mare puzzolente. Mare nero nero, mare tauto. Mare chiuso un goppo cielo con maraia stemmettata indifferentemente. Ostriga infetta. Piaga purulenta. Piaga fetente. Mare santo di questo sembiante padre, di questa voce inudibile, eterno incanto, mare che modella muscoli e ossa, mare che modella muscoli e ossa, mare che scioglie nel mare l'anima, l'anima che si ingrossa, mare madre, mare santa, voce sirena. Vorrei un taxi. A Bagnoli, Città della Scienza. Sì, aspetto in linea. Anche oggi avete fatto tardi, commissario. Mi posso permettere di offrirvi un passaggio? No, troppo disturbo. E poi pure voi sarete stanco, no? No, io vi accompagno dove volete voi. Però se mi fate l'onore di salire su questa specie di catorcio. Ma quale onore? E che il taxi starà per arrivare a momenti. No, ma quando mai? Chissà il taxi quando si prende per portarvi fino in centro. Io là vado. Fatemi questo piacere, salite. Allora chiudo. Vabbè. Però a una condizione, il casco non me lo metto. Vabbè, come volete voi. È un ordine, commissario. È un ordine, assolutamente. Un attimo solo e ce ne andiamo. Ecco. Mi dispiace se è stato un poco scomodo. No, quando so benissimo, andiamo, andiamo.
Che meraviglia. Adoro quest'ora. Oggi poi c'è una luce pazzesca. Eh? Con questa luce anche le rovine del rogo diventano emozionanti, commoventi. Eh? Io ci passo tutti i giorni, ma solo ora me lo state facendo veramente vedere, commissario. Oggi è una di quelle giornate che la luce è talmente particolare che bisogna prendere solo il bello delle cose. Bisogna vedere il bicchiere mezzo pieno, perché a forza di vederlo mezzo vuoto, poi si sta male. Comunque il bicchiere lo svuoto sempre, commissario. E certo, ma bisogna sempre vedere che cosa c'è dentro, certo. No? E questo è l'alto forno. Ma no, l'alto forno se lo sono comprato i cinesi. Ah, mi sa che se lo sono scordato qua. Quello è veramente l'alto forno, commissario. Sì, vabbè, sarà. Comunque ci avete ragione, commissario. Gennaro, questa è la giornata in cui, con questa luce, con questa atmosfera, è ora di darsi del tu. C'hai ragione, Patrì. Viste dall'alto, queste rovine sembrano una cicatrice lunghissima. Una ferita che sembra non finire. Ma questa è una ferita. È la ferita della nostra città. È una ferita che Napoli si porta dentro da millenni. Ed è come se attraversasse tutta la città per andarsi a tuffare nel nostro meraviglioso golfo. In un certo senso è come se fosse lo scheletro di questa città. Però questo scheletro è la parte più profonda, ma anche più fragile della città. Insomma, è come se fosse l'anima che viene messa a nudo. Proprio così. Bravo, Gennaro. È come l'anima che viene messa a nudo. Mi compiaccio. Vulnus longum sed radix simior, quae canto avertit trutinans, ec porticus audi, quodque canendo monet corde libent ama. E volentieri amma chi ti corregge e sta a sentire le canzoncelle che ti stanno a dire. Ama chi ti raddrizza al ben le piante e con grato silenzio, amico, ascolta ciò che per monir te qui si cante. Lo diamante che prima era eccellente, tanno per tanno, poi non vale niente. La città de che dimentica compassione, per mali acque prende destinazione. Le lacrime che carano regote per la via, so gocce mar che more apocondria. Chiama e chiama la madre ascosa, e nell'orrido marino a me fiorisce la rosa, rintanovase chi ne lacrime e passione, per la città morta, cadì giusto in un nave considerazione, perché lo munno corre ad occhio versa, le dolcezze sue il lusinghier parnaso, però subito dallo sfintere cantero l'anviria di sare per lor naso. Long afloat on shipless oceans, heart is all my best to smile.
are singing eyes and fingers, drumming love into your isle for your sand. Sail to me, let me unfold you. Here I am. Should I know?